Ciao e bentornati nel mio canale, se sei nuovo benvenuto, iscriviti quindi al canale se non l'hai ancora fatto e clicca sulla campanella per rimanere sempre aggiornato sui nuovi video che verranno caricati. Lasciami un bel like, un commentino qua sotto, anche semplicemente un cuoricino per farmi sapere che sei passato o sei passata. Oggi sfogliamo insieme Carta Modelli Magazine di ottobre 2023. Carta Modelli Magazine è una rivista di cartamodelli, appunto, dice anche lo stesso nome. La rivista, se non la trovi, puoi richiederla tramite email e la riceverai direttamente senza costi aggiuntivi al tuo edicolante di fiducia, dove potrai riceverlo e quindi come una normale rivista. Tra l'altro, se vuoi, puoi andare a guardare i miei video vecchi dove ti parlo e sfoglio insieme di Cartamodelli Magazine, perché a parte qualche numero li ho tutti sfogliati e ti invito a eventualmente ordinare anche quelli che ti piacciono, magari di un anno fa o di 2 anni fa, e arrivano sempre al tuo edicolante. Cosa vogliamo di più dalla vita? Senza costi aggiuntivi, quindi paghi solamente il giornale, non le spese di spedizione. Quindi andiamo subito a sfogliarlo insieme. Cartamodelli Magazine di ottobre 2023, 40 cartamodelli a grandezza naturale. Andiamo subito a vederli insieme. Primo modello è questa bellissima gonna anni 50 che è stata realizzata in crepe di lana con baschina a punte, cannoncini con godet inseriti per conferire volume alla gonna. Questa gonna è fantastica, vediamo qua il figurino ed è formata appunto da tutti questi teli, quindi che la rende veramente molto ampia al fondo, e ha un cinturino che rimane in vita, e questo gioco di pens fa sì che nella parte superiore si rimanga liscia, quindi non troppo voluminosa. Quindi questa è una gonna fantastica da realizzare soprattutto se hai un po' di pancetta o se le gonne tendenzialmente ti ingrossano. Io sono del parere che le gonne un po' ingrossino, perché hanno questa caratteristica di avere, le gonne, io sto intendendo le gonne ruota o mezza ruota, che partono quindi da qui, quindi fanno questo movimento, no? Partono proprio da qui la parte, diciamo, voluminosa, mentre qui parte da qui, perché qui ha delle citure fatte così, quindi questa parte è liscia. Inizia dal bacino a scendere, proprio dal bacino. Il bacino è qui, questa è la vita, questo è il bacino, e dal bacino in giù, verso il basso. E quindi questa non è una gonna che ingoffa, è una gonna che starà benissimo a tutti i tipi di fisico. Qui abbiamo i capi chiave dell'autunno, abbiamo l'abito color mattone, che è il numero 2, è addirittura una cucitura facile ed è stato realizzato in satin di cotone semiaderente. Ha il sormonto nella parte del davanti e il collo a scialle e maniche a campana. Molto bello lo scollo, che è adattissimo a chi ha poco seno, perché tende a risaltare il seno e a farlo sembrare, diciamo, più voluminoso. Quindi è super consigliato a chi ha il seno un po' piccolo e sconsigliato a chi ha il seno molto grande. Ed è bellissima ed è indossata con la cintura, in questo caso una cintura in pelle, è ideale per chi vuole mettere in evidenza la vita. In questa pagina abbiamo il trench rosa che mi piace da morire. A parte che è un rosa che non è troppo Barbie, è un rosa antico. Ecco, questo tipo di colore a me piace tantissimo perché cioè, puoi abbinarlo con tantissimi colori, come possiamo vedere qui. Sta bene col marrone, sta bene col verde mela, col verde Tiffany, sta bene col bianco chiaramente, ma anche con un verde acido. È veramente un colore molto simile al nero, intendo, perché sta bene veramente con tantissimi colori, si può abbinare tantissimo. E il modello mi piace veramente molto, con la cintura realizzata con lo stesso tessuto cui è stato realizzato il trench. Questi sono pantaloni fantasia, sono una cucitura facile e sono stati realizzati in jersey di cotone stampato, aderente, con pants dietro e ampio lungo le gambe. Vedi, rimane bello dritto,
quindi slancia tantissimo le gambe un pochettino formose e non ha cinturino, quindi è molto, a me piacciono molto questo modello di pantalone perché comunque il cinturino a me dà un po' di fastidio, non lo so, mi piacciono più sia le gonne che i pantaloni realizzati in questo modo e comunque nel mio canale YouTube c'è la tutorial come realizzare un paio di pantaloni così semplici. Puoi cercare pantaloni carpentieri e lo trovi subito, anzi sono due video, la parte prima e la parte seconda. Se non la trovi, chiedimela nei commenti. Qui abbiamo un abito con fiocco che è meraviglioso, cioè bellissimo. È stato realizzato in tweed del numero 5, tweed di lana, con pens sul seno e modellato dietro, tagliato in vita con maniche a sbuffo. Allora, io le amo le maniche a sbuffo, mi piacciono tantissimo, mi piace molto il fatto che sia un po' ad anfora, quindi tenderà a risaltare la figura e a farla sembrare più alta. Forse lo farei leggermente più corto perché mi sembra, adesso vedendolo così a metà polpaccio ed è super sconsigliato fare gli abiti o leggo a metà polpaccio perché tendono a far sembrare la figura più bassa. Mi piace perché è bello, risalta ben bene la vita. Ovviamente possiamo fare il fiocco come anche non farlo, quindi il modello è veramente fantastico, mi piace tantissimo. Mentre qui abbiamo il trench crema, che è il numero 6, e l'abito a righe, che è il numero 7. Il trench crema è un classico capo che viene utilizzato soprattutto nelle mezze stagioni, quindi autunno e primavera. E non è infatti realizzato in un tessuto coprente che fa caldo. Infatti è il numero 6, è stato realizzato in gabardine di color crema, tasche con listino e manica a due pezzi con cinturini. Mentre l'abito a righe che vediamo qua è stato realizzato in satin a righe, taglio svasato, collo a scialle, smanicato con sormonto davanti e fondo davanti asimmetrico, che a me non piace il fondo asimmetrico, ma se non piace neanche a te, tranquillo, col cartamodello lo puoi pareggiare. Tutto è possibile. Allora, qui abbiamo il cappotto con la spalla scesa, quindi è facile da realizzare per le principianti perché arriva qui la spalla, quindi non devi fare cucire il giromanica. È molto bello il tessuto che è stato utilizzato, è un cotone goffrato con tasconi applicati, il numero 8, e poi è abbinato ai pantaloni a zampa che a me sono sempre piaciuti. Molto anni 70, mi piace molto la moda anni 70, quindi certe cose della moda anni 70 ovviamente, 60-70 mi piace qualcosa, non tutto. Sono stati realizzati in lino, quindi sono freschi, sono il numero 9, con pence di modellatura dietro, cinturino dritto con passanti e tasche a filetto doppio. Sì, e poi hanno questa cucitura, ecco, nella parte centrale, è stata fatta con il ferro da stiro e sono veramente belli. Consiglio di indossarli con, se sei bassina, con un paio di scarpe con il tacco e le zeppe, perché il pantalone verrà non farà vedere le scarpe e darà l'illusione di sembrare più alta. Blazer verde di una finezza unica, mi piace moltissimo, con questi bottoni dorati, bellissimo. E il numero 12 è stato realizzato in tweed con collo a revers ed eleganti bottoni dorati. Tasche a doppio filetto, compatta e maniche a due pezzi, bellissimo, anche il colore è molto bello. Abbinati ai pantaloni avorio, che è il numero 13, sono stati realizzati in satin di cotone, con tasche sagomate inserite nella cucitura dei fianchi davanti e paramonture in vita. Questi sono classici pantaloni che stanno un po' bene a tutte, consigliate un po' a tutti i tipi di fisico, come il blazer, che comunque è sempre un evergreen e consigliato a tutti. Gilet trapuntato, il numero 14, realizzato in cotone, tasche applicate con apertura a doppio filetto e lampo staccabile. Io non sopporto i gilet, proprio chi mi segue da tanto sa che io mai me li farei, quindi
è molto carina come giacca, ma come gilet io non riesco veramente a indossarli, proprio a abbinarli. Ho una difficoltà, non lo so, non mi piacciono, ecco. Devono avere almeno un minimo di, magari anche una manica piccolissima, però la devono avere. Vabbè, questo è il mio limite. Poi qui abbiamo la tuta color sabbia, anche le tute non mi piacciono, vabbè, è una questione di gusti, però effettivamente è una bellissima tuta ed è la numero 15, realizzata in poplin di cotone con carré, maniche con polsini, collo da camicia, bottoni e originali tasche applicate. Potto corto cammello, che a me piace tantissimo questo colore sta bene un po' a tutte. Vabbè, qua bisognerebbe fare tutto un discorso sull'armocromia che non inizio neanche a farlo. Comunque, per quanto riguarda il modello, è un modello classico, si può indossare anche con una cintura, che possiamo realizzare anche con lo stesso tessuto con cui è stato realizzato il cappotto. Rimane corto, quindi diciamo che è più sportivo rispetto ai cappotti lunghi, ovviamente rimane più sportivo, ma è sempre comunque molto elegante, caratterizzata da ampi revers e tasche a listino. E abbinate ai pantaloni, che sono una cucitura facile, sono il numero 17, sono stati realizzati in crepe di poliestere, cinturino dritto ed elastico dietro. Quindi l'elastico dietro, nella parte del dietro, fa sì che siano morbidi da indossare. Quindi se magari il giorno abbiamo, per fare un esempio, un po' più di pancetta, perché abbiamo un po' di gonfiore, il cinturino elastico dietro farà sì che il pantalone si adatti alla nostra pancia, quindi è comunque un pantalone comodo da indossare, è molto morbido, scende bello dritto, quindi starà bene a tutti i tipi di fisico. Qua abbiamo la giacca in tweed, eccola qui, è minigonna in tweed. Io voglio fare una giacca in tweed, giacca stile Chanel come questa, e mi piacerebbe anche abbinarla ad una gonna, così. È stata realizzata in lana, è chicissima, vabbè, io adoro tutto quello che ricorda Chanel, quindi io amo veramente questo tipo di moda. La minigonna è in tweed, chiaramente se non sei giovanissima e non puoi, come me, d'altronde, e non vuoi indossare una minigonna, puoi fare semplicemente una gonna a tubino, ecco. E la giacca è la numero 18, realizzata in lana, con scollo rotondo, tasche applicate e maniche a 2 pezzi, mentre la minigonna è stata realizzata sempre in tweed, di lana sempre, abbinata alla giacca con baschine in forma e balza in fondo, quindi ha una balza nella parte del fondo, quindi non è dritta, ha proprio una balza. Possiamo anche allungarla volendo, se proprio ci piace il modello con la balza, possiamo allungarla e fare la balza più, cioè che ci copre più le gambe, ecco. Ed è una cucitura facile. Pelliccia verde, la numero 20. Anche quest'anno si usano tantissimo le pellicce, ovviamente ecologiche, gli animali lasciamoli a pascolare, a vivere e non uccidiamoli per la frivolezza di noi donne. Si trovano ormai in commercio tante pellicce, ecopellicce, che sono bellissime, e quindi compriamo sempre pellicce ecologiche. E la numero 20, taglio ampio, ampi revers con sormonto davanti e doppia abbottonatura. Adesso noi chiusa non la vediamo, però una classica giacca, però fatta con un tessuto di pelliccia. Bellissima è la gonna in ecopelle, che è la numero 21, bellissima. Anche in questo caso il discorso che ho fatto prima, il tessuto plissé non parte dalla vita, quindi dalla fine del cinturino, ma parte dal bacino. Quindi questa strategia fa sì che la gonna non ingofferà. Se questa parte, invece di partire dal bacino, partisse dalla vita, noterete che sarebbe proprio ingoffante. Tra l'altro io non sopporto il plissé perché secondo me ingrassa. Secondo me il plissé lo potrebbero indossare solo unicamente chi ha un fisico a rettangolo, quindi
questo è il mio parere personale, però la gonna è bellissima, anche fatta senza il plissé. Possiamo farla anche senza il tessuto plissé in ecopelle e farla e utilizzare questo cartamodello. In questa pagina abbiamo la blusa rosa con maxi fiocco che è bellissima, è meravigliosa. Abbiamo sia questa in rosa che questa in celeste. La blusa rosa è la numero 22, è stata realizzata in taffetà, questo grande fiocco nella parte del davanti, molto molto scenografica. Ovviamente se indossiamo una camicia così importante, una blusa, una camicia così importante, ovviamente dovremmo indossare dei pantaloni molto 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 semplici, niente di particolarmente rumoroso. Ideali per questa confezione sono il poplin rosa e il taffetà. Col taffetà rimane più rigida e più elegante, ecco, per una festa, per un matrimonio, ecco. Bellissimo anche l'abbinamento con questi orecchini, con la bellissima borsa di Yves Saint Laurent. E qua invece abbiamo la blusa celeste, che è il numero 23. Anche questa è molto bella e un pochettino diversa rispetto a questa, perché ha delle pieghe sul davanti, le spalle sono spostate, le maniche scese, insomma, con questa arricciatura, come vedete, ha comunque, primo acchito sembrano uguali, ma non sono uguali. Io tra le due preferisco questa mi piace tantissimo, veramente. E i tessuti ideali sono il taffetà e crush e metallizzato. Oppure questa è stata realizzata con il taffetà in poliestere. Qua altre bluse, la blusa di raso, che è la numero 24, questa è stata realizzata appunto in raso, è una linea più dritta, più minimalista, bellissimo, abbinata al cerchietto di velluto che facevo anche io ero specializzata in cerchietti, perché se si usano di nuovo lancerò nuovamente la mia linea di cerchietti, che ormai io sono la stilista del cerchietto in pratica. Questo è stato realizzato da un altro brand, chiaramente, però è molto bella indossata con questo pantalone che riprende il colore della blusa. Tessuti che possono essere utilizzati sono il satin di poliestere oppure il satin di seta. Poi abbiamo un'altra blusa color avorio, la numero 25, rimane come dritta, una linea più dritta, ancora più proprio sobria, con questo nastro, diciamo, questo fiocco. Possiamo anche fare un nodo semplicemente. Per il resto è molto semplice. I tessuti con cui si può realizzare sono crepe di seta beige e crepe avorio. Taglie forti, la giacca corta bianca, che vediamo qua, anche questa è stile Chanel, che è la numero 26, l'abito lungo plissé. Non faccio commenti sul plissé, lo sapete cosa ne penso. È una cucitura facile e mentre la giacca corta mi piace moltissimo, ricorda quelle Chanel, è stata realizzata di cotone o viscosa, con i fianchetti appunto davanti, pens sul seno, patte e tasche applicate. Molto molto bella. Qui la giacca nera, che è la numero 28, la vediamo qui, che è stata realizzata in mistolana, con maniche a 2 pezzi senza spacco e tasche a doppio filetto compatta. E abbinata al gilet grigio, che è il numero 29, è stato realizzato in lino con fianchetti davanti e dietro, abbinato proprio un completo, abbinato anche ai pantaloni grigi, che sono il numero 30, dello stesso tessuto appunto del gilet, infatti fanno proprio un completo, e tasche sagomate e lampo davanti e cinturino. Sì, sono molto belli. Questi sono adatti a chi ha un fisico, ha delle gambe un po' tornite, quindi ad esempio che ha un fisico a clessidra, a pera, che solitamente si hanno delle gambe un pochettino più ehm, tondette, ecco, quindi questi sono l'ideale. Poi abbiamo tutta una linea di intimo. Ci piace molto l'intimo. Noti di satin. Bello, bello, bello. Sempre stato il mio sogno fare l'intimo, non l'ho mai fatto. Questa è la vestaglia di pizzo, vabbè, sono cose veramente affascinanti, sono capi super eleganti, quasi da, insomma, molto eleganti, da matrimonio, da, insomma, occasioni speciali.
È una cucitura facile ed è stata realizzata in satin e con pizzo chantilly, manica a 3/4 con spalle curve e scollatura rifinita con un ampio profilo. E poi la camicia da notte che vediamo qua, la intravediamo qui, anche questa è super super sexy, realizzato in Georgette con questo pizzo bellissimo, è spettacolare questa camicia da notte. Ovviamente il cartamodello lo possiamo utilizzare anche senza utilizzare il pizzo, possiamo utilizzare il cartamodello e utilizzare un tessuto che può essere Georgette sempre, però farlo semplicemente senza pizzo. Qui abbiamo la vestaglia corta, a me piacciono le lunghe, devo dire la verità, quindi io me la farei proprio lunghissima, stampata, vabbè, con questa stampa, numero 33, è stata realizzata in satin, spacchi laterali e ampie maniche a kimono. Questa è molto bella, fatta più lunga, però io me la farei. E qua abbiamo la camicia da notte dorata, che la vediamo qui, dal numero 34, è stata realizzata in seta, linea dritta, spalline incrociate dietro, profonda scollatura a V. È un classico vestito con le spalline sottili, mentre qui abbiamo la giacca per il pigiama e i pantaloni del pigiama che sono stati realizzati in satin cacchi, taglio ampio con pezzi rettangolari impunturati sulla scollatura. Molto bello questo completo. Qui invece abbiamo la moda bimbi e qua abbiamo la tuta a quadri che è la numero 37, poi abbiamo l'abito senape che è il numero 38 che è tagliato in vita, molto carino, l'abito grigio con bottoni che è una cucitura facile, molto bellino per le ragazzine, come molto bellino anche l'abito a quadretti Vichy che è il numero 40 che è stato realizzato in cotone. Abbiamo terminato di sfogliare in serie cartamodelli Magazine di ottobre 2023. Fammi sapere nei commenti se ti è piaciuto, se lo comprerai, lo troverai adesso in edicola e nei centri commerciali, supermercati, centri commerciali, edicole, insomma, però se non lo dovessi trovare, diciamo, nella tua edicola, lo puoi ordinare tramite la tua edicola che lo riceverà gratuitamente dall'azienda, quindi tu pagherai solo e unicamente la rivista, ma non le spese di spedizione. Questo è un qualcosa che fa solo Carta Modelli Magazine, questo lo devo ammettere, lo devo dire, perché è l'unico che ti spedisce anche gli arretrati senza le spese di spedizione. Io spero che il video ti sia piaciuto, fammi sapere quali sono i capi che ti sono piaciuti di più, fammelo sapere che sono sempre molto curiosa. Io ti invito a iscriverti al canale, lasciare un bel like, un commentino qua sotto, anche un cuoricino, iscriviti al canale, clicca sulla campanella, condividi il video nei tuoi social in modo tale che il canale cresca sempre di più e io ti mando un grandissimo bacio e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!